Musica Sinistra 4 meno meno 50 Destra 4 meno stretto Destra 4 50 Al rail Sinistra 4 meno 50 Destra 4 meno breve In destra 4 meno dopo il ponte Accenno sinistro Accenno sinistro alla roccia Destra 6 Sinistra 5 Al rail Sinistra 4 più In destra Accenno sinistro 50 Destra 4 più più Alla casa sinistra 5 meno Accenno destro Vai 100 Al verde Sinistra 5 più giusta Dosso 50 Destra 4 più Al cartello sinistra 5 Per sinistra 5 meno meno stringe breve 100 Accenno sinistro breve in destra 6 Dosso 80 Sinistra 4 meno giusta Apre breve Per accenno destro In sinistro In sinistro In destra 6 Apre giusto Taglia su dosso In accenno sinistro Per destra 4 meno su ponte Per sinistra 4 meno meno Sale 100 Destra 5 meno Sinistra 4 meno Accenno destro Taglia Accenno sinistro 50 Sinistra 4 in bibio In destra 4 meno 50 Sinistra 3 più su ponte Per Destra 4 meno Sinistra 4 meno meno sale 50 Tornante destro 50 Tornante sinistro 50 Tornante destro 100 Accenno sinistro Al verde 24 meno Destra 4 meno In accenno sinistro Allo specchio Accenno sinistro Sudosso Per destra 5 In accenno sinistro Lungo al secondo Terrapieno 20 Destra 4 meno In accenno sinistro 30 Destra 4 meno meno In sinistra 4 meno meno 50 Accenno destro In sinistra 4 meno 80 Accenno sinistro In destra 4 meno meno Sale Andiamo all'inversione In sinistra 4 50 50 Allo stop In versione destra 100 Ai cartelli Destra 5 100 Accenno sinistro Giusto 100 Accenno destro Accenno sinistro 30 Ai cartelli Destra 4 In accenno sinistro In accenno destro 30 Sinistra 5 Dosso scendi In accenno destro E sinistro In destra 4 Meno meno veloce In sinistra 4 più Accenno destro lungo In sinistra 6 In destra 4 meno Al terrapieno Al terrapieno Sinistra 4 meno Breve Apre lunga 50 Destra 5 Meno meno Lunga In accenno sinistro Accenno destro In sinistra 5 50 Sinistra 4 Sudosso Viscido 100 Dopo il ponte Destra 4 più Veloce Taglia Al rosso Accenno sinistro Subito Destra 4 Meno meno Accenno sinistro In accenno sinistro In accenno sinistro Subivio 30 Sinistra 4 più 100 Al verde Sinistra 6 Breve Accenno sinistro Lungo Alla pianta Accenno sinistro Stretto 80 Sinistra 4 Meno meno Breve Meno meno breve Destra 4 Lunga Al palo Sinistra 4 Più Dosso vai Dosso vai Su accenno sinistro Scende In sinistra 5 Meno meno Per destra 4 Meno 100 Dosso 50 Sinistra 6 Al rosso Sinistra 5 Meno meno Per destra 4 Meno In sinistra 6 Dosso stai a sinistra 30 Destra 4 Meno meno Torna In accenno Destro 80 Sinistra 4 Meno meno Veloce Breve In destra 100 Al verde Accenno sinistro In destra giusta In accenno sinistro Le betulle Sinistra 4 Meno Per destra 4 Meno Gira 80 Sinistra 6 50 Le betulle Sinistra 4 Più 80 Sinistra 4 Meno Bagnato Giusta 30 Destra 4 Meno meno 50 Destra In accenno Sinistro 100 Al terrapieno Destra 4 Meno Giusta Breve In sinistra 4 Meno Vai In accenno Destro 50 Destra 6 In sinistra 5 Meno Serie di Accenni Al rosso O al pettucciato Accenno Destro Giusto Che là Sinistra 6 Dosso Sinistra 5 Più In destra 100 Al rosso Destra 5 Meno Meno In accenno Sinistro In accenno Sinistro 80 La ringhiera Tornante Destro 50 Tornante Sinistro Apre Per Sinistra 5 In accenno Destro In accenno In accenno Sinistro 50 50 Destra Destra Più In sinistra 5 Alle piante Sinistra 4 Più In destra 5 Lunga Alla chiesa Alla chiesa 100 Dosso 100 Sinistra 4 Meno Meno Tarda Al cartello In sinistra In sinistra Più In sinistra 6 Giusta 100 Destra 4 Apre Vai 100 Sinistra 5 Meno Occhio E boh 9 24 6 6 7 9 10 11 15 Grazie a tutti.